scesa all'improvviso la ilata di dopo pranzo. In Sicilia è raro che si manifesti, ma lo svolazzare delle foglie e l'impetuoso girare del vento gelido ne sono indubitabili segni. Le mura, il basolato e il cielo sopra Vicolo Sacramento attendono come ogni giorno il ritorno del loro incompreso inquilino. Lo pazzo. L'uomo è alto, inaspettatamente distinto nel suo lungo e logoro pastano. Il viso magro ha dei bei lineamenti intagliati da un'ineffabile sofferenza. Gli occhi scuri, ardenti, mentre, bastone in pugno, grida la sua costernazione. Oh, non fa! Finitela! Oh, meriti la notte! Lasci giudiati! Giocate allo stileggio! Arrestati! Perché pazzi! Pazzi! Sono fotti! Il pazzo scatenato! No cannolare! Non ammatola! Tagliamo tutti! E non penso! Avvicina pazzo! Vieni! Catti! Avvicina! Non ti diverti! No, figlio mio, l'arcano non è arma limpia. Non t'avvicinare a chi ridà. Allatiti piuttosto vicino a mia. Dondolo, cai la tua casa. Insieme a Nuauci. Vieni. Ansiate! Ansiatevi tutti, uomini della notte! Perché pazzi sono? Lasciatemi stare in pace! Voglio stare solo! Solo! Una mia pazzia! È l'una! È l'una! Un giorno sta per finire. Io lo sento io. Sotto lo so carico di bene e di mala sorte. Sì, è lui. Addormisci, Vicolo Sacramento. Il spirito! Quasi! Mi sentivi, quasi! Unisci! Dopo siete quasi! Va bene, dica per signoria! Dovete scusare se vi disturbo, ma ho bisogno
di volare da Necchetta qui fuori. Io sono un povero pazzo. È vero. Non hai un ente. Ma restavo merettezza. Solo la mia pazzia. Sì, la mia pazzia. Aiuta io. Cadenza. Dalla cucuzza. Ma non tu. Me la vuol levare. Perché è mia. Mia. Ma appartiene. Padre, lo sai che mi è successo ieri? Passai la notte dalla vicaria. Che feci? Niente. Che ci parla così? Ci sai solo mano a due prepotenti, a due che si sentavano importanti, gente di Stato, mi facevano giocare anche a mia. Sì, a mia. Mi dici di mano non sono mai avvisati, ma perché? Perché no se non vai a difendere? Alla violenza non si risponde mai con la violenza. Giusto, ma così il sacramento che ricevendo che fa, non le vedi? Ah, le vedi? E porco modo te! No, ma mia, voleva dire venire il tuo cielo. Dunque, se l'avessimo a fare passare, come fare? Aveva dare a Cesare ciò che di Cesare è possibile. So che sono. Oggi, perché questa cosa doveva fare solo noi pazzi? Perché? Mangeti? Ah, i ricchi servitori di Cesare? Nulla ne affari? Cosa? Ognuno di noi altri aveva a fare solo che tu lo sapevi fare? Basta. Avere cuore. È bella sta socciupata. E dunque, aiuti, l'omnipotenza, nuanti, la sofferenza, la pace, pazzo sogno, pazzo, e se permettete, ossia, parla così, è più pazzo di mio. Parlassi, mi stassi per ne chiedere voce perché voglio essere pazzo. Poi non vorrei sotto, io non ci sento. Non c'è bisogno da ricchi per sentire la sua parola. Basta avere cuore. Il saggio più che è non finisce. Che brutta parola, perché io sono pazzo e dunque non capisco niente. Vabbè, ora me ne vai a corcare, la benedica per signoria, la benedica Signor Lucio.
Ah. Ognuno di noi ha affari. Sì. Ci vuole cuore. Ci vuole cuore. Quello che tu lo sapi fare, sì. Ci vuole cuore. Sì. Ci vuole. Oh. Voltare solo le schifo io! Viccinita. Mi scandali di caretta. Io sono un pazzo. È vero. Ma non faccio niente. Niente. Caretta. Scusi. Che facesti? Chissà. Che cosa diventi? Mi scacciate solo pettino chiusa. Ora ci penso io, ecco. Sì. Sta divenendo Nicoletta. Il sangue già si stagnava. Non mi resiglio. Oh, questa cosa. Che fa? E chi mi abbassa? Io sono pazzo. E non merito niente. Che stai facendo tu? Che vuoi dire con sto tuo segno? Ma tu così veramente? Oh. Oh. Quasi. Voi avevo ragione. Ognuno di noi aveva a fare solo che tu cosa sapevi fare. Basta avere cuore. Basta avere cuore. E allora, signore, sta per nascere. Io lo sento bene, con tutto lo suo carico, dei beni e dei malasorti. Sì, è l'ora. Arrivederci, piccolo sacramento.